ma guarda ma guarda la mamma come si fida a lasciare i propri piccolini ai miei due piccolini guarda come li raccara accarezzala pure tuo tito bravo tito bravo bravo guarda la mamma che cerca i bimbi e si fida a lasciargli i suoi piccolini rachele tizia abbracciate bravo papà bravi rachele accarezzali i piccoletti accarezzi i piccolini bravo come i piccoli si prendono cura dei piccoli i grandi si fidano di alcuni piccoli umani che fantastica cosa che è la vita mandate un saluto ragazzi fagli sentire la musica zia tabby che cosa gli hai messo la musica per i cani gli hai messo tito guarda qua saluta zia tabby rachele saluta zia tabby digli che gli stai facendo sentire i cani manda un bacio per farli tranquillizzare manda un bacio alla zia eeeh la mamma di mira